Partiti! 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 Smart Even Parmenion! Trasteverina! Bold Bari! Anireip! Spirit Vicky! Villegle! e Soldier of my life! Prosegue in vantaggio alluminio davanti a Credito d'importa Smart Event! Parple Rain! Capriccio di Gallese! Parmenion! Anireip! all'inizio della seconda curva è sempre in vantaggio alluminio davanti a Credito d'imposta Smart Event! Parmenion! Parple Rain! in vantaggio alluminio davanti a Smart Event! Credito d'imposta e Parple Rain! e in leggero vantaggio lungo la corda Smart Event Smart Event! Davanti ad alluminio Parmenion! Trasteverina! Villegle! Parple Rain! allo steccato opposto e in vantaggio Smart Event! davanti a Credito d'imposta alluminio Trasteverina! e Parple Rain! conduce lungo la corda Smart Event! attaccato a centropista da alluminio torna in vantaggio alluminio davanti a Credito d'imposta tra Steverina e Smart Event! steccato! a vantaggio a l identità a a a енерco a a a Grazie. Grazie.